Passiamo.
Ciao, lasciami fare che sono in ritardo, già ti saluto dopo. Se non fosse stato aperto su Facebook non l'avrei. Non lo sapevo. Stavo per avvertire. Perché sono te morto. Non sto partendo. Questo entusiasmo vedi quella che l'altra volta ce l'avevi sempre, ma voi Speriamo bene.
poi la monta. Se devo che si sia. Mi sto rimettendo in sesto. Prova microfono, prova.
Scusate, ma ho un microfono che devo tenere così, quindi se vogliamo iniziare così, credo che tanto ci siamo tutti, per cui iniziamo il Consiglio Comunale. Per le presenze ci sono tutti? Sì, allora il segretario farà l'appello adesso dei consiglieri. Spero che si senta fino alla fine. Dovrò urlare perché devo tenere il microfono così, perché se no non riesco a farmi sentire. Prima di iniziare il Consiglio Comunale dirò due parole. Innanzitutto buonasera a tutti e benvenuti. Con il Consiglio Comunale di stasera si chiude un percorso a quello elettorale e inizia un altro altrettanto importante che è quello amministrativo. Il nostro consiglio amministrativo inizia nel segno della discontinuità rispetto agli ultimi 20 anni ed inizia nel segno di un'espressione inequivocabile di volontà di cambiamento da parte dei monarchi adepti, che hanno scelto noi, a larga maggioranza, per interpretare. Questo è il risultato evidente delle urne, che mentre da un lato ha legittimato la nostra presenza nella maggioranza del Consiglio, dall'altra ci investe di una grande responsabilità nei confronti delle aspettative di tutti i cittadini. Da parte nostra siamo consci del duro lavoro che ci attende e ci apprestiamo ad affrontarlo con serietà e spirito di sacrificio, con la consapevolezza dei nostri limiti attuali, dettati dall'inesperienza, ma allo stesso tempo con la certezza che attraverso l'impegno e il lavoro riusciremo ad assolvere onorevolmente al nostro mandato. Per poter ottenere i risultati che ci siamo previsti nel nostro programma elettorale, crediamo indispensabile il coinvolgimento di tutti, per far sì che tutte le iniziative siano condivise e che insieme si rafforzi il senso di appartenenza alla comunità. Ecco, questo è un concetto molto importante che sta alla base del nostro vivere insieme. Finora, infatti, si è avuta la sensazione che Monarca non si sia mossa, per così dire, in ordine sparso. Quasi tutte le attività sono state portate avanti dai privati senza nessun tipo di coordinamento, senza un disegno d'insieme che consentisse alla nostra comunità di crescere negli anni. Contemporaneamente si è verificata una sorta di parziale vuoto amministrativo che ha generato un allentamento del rispetto delle regole del vivere civile, causando un aumento della conflittualità e del generale senso di scontento. È nostra intenzione operare per invertire questa tendenza, perché crediamo che i monarcadesi vogliano e debbano avere di più, ma allo stesso tempo possano e debbano fare di più nel concorrere al raggiungimento degli obiettivi. Perché le politiche attuali, sia nazionali che regionali, parlano più di tagli che di finanziamenti, parlano più di tasse che di procedure e soprattutto lasciano gli amministratori locali sempre più soli, carichi di responsabilità e poveri di risorse finanziarie e umane. Noi crediamo in un sistema fatto di regole condivise che riportino ordine e diano certezze. Vogliamo che il nostro paese si rimetta in moto e che ognuno di noi si senta orgoglioso della sua appartenenza, che ognuno volontariamente dia il suo contributo al raggiungimento di un necessario cambio di mentalità.
che ci porti al di là di una visione esclusivamente personalistica della cosa pubblica. Per questo mi rivolgo a tutta la comunità affinché ci affianchi nel duro lavoro che ci attende e ci sostenga nell'interesse pubblico. Il medesimo appello lo rivolgo ai rappresentanti della minoranza consigliare, con i quali auspico una collaborazione fattiva nell'interesse del Paese. Da parte nostra garantiremo la massima disponibilità al confronto del piano. Presteremo orecchio ai suggerimenti e alle proposte che verranno vagliate mantenendo in primo piano l'interesse generale dei cittadini. Perché le problematiche che affliggono il nostro Paese sono complesse e di varia natura ed un'amministrazione giovane come la nostra non può e non deve sottovalutare o rifiutare qualsiasi tipo di aiuto esterno. Concludo esprimendo il mio personale ringraziamento a tutti i volontari che hanno fatto sì che io oggi rappresenti il mio Paese. Sono onorato e orgoglioso del mio incarico e farò del mio meglio per portarlo a compimento con dedizione ed impegno. Ringrazio anche tutti i miei compagni della lista comunitaria per la fiducia che hanno riposto in me dall'inizio e per l'ottimo lavoro svolto che ha trasformato il mio sogno in realtà. Auguro a tutti i miei colleghi del Consiglio Comunale un buon lavoro e a tutti noi moraccatesi un grosso bocca al lupo per un futuro migliore. Grazie. Adesso passiamo a trattare il primo punto all'ordine del giorno, che è l'esame delle condizioni di eleggibilità e compatibilità del sindaco, per cui se qualcuno è a conoscenza di un qualsiasi impedimento delle condizioni che ho citato, sia da parte dei consiglieri, può dirlo, se ritiene che ci siano queste condizioni, o anche da parte del pubblico, se qualcuno Allora votiamo, se non c'è nessuna osservazione, votiamo la presa d'atto. Chi è favorevole? Voi no. Votiamo anche l'immediata esclusività. L'immediata esclusività. Il secondo punto prevede il giuramento del sindaco, quindi mi devo alzare, mettere la fascia perché pazienza un secondo. Giuro di osservare lealmente la Costituzione italiana. All'ordine del giorno abbiamo la presa d'atto delle comunicazioni della nomina dei componenti della giunta comunale. Quindi adesso io vi porto a conoscenza. Allora, vice sindaco e con delega alle politiche sociali, istruzione e cultura, Loredana Pittina. Assessore con delega allo sport e spettacolo, Michele Sasso.
assessore con delega ai lavori pubblici e urbanistica Raimondo Luna. Questi assessori a cui è conferita la delega hanno avuto l'incarico per un anno, quindi loro per un anno chiaramente prorogabile, eccetera, o a meno che loro non decidano di lasciare l'incarico, però il loro mandato è un mandato più un anno. Per ora. Adesso votiamo la presa d'atto quindi della giunta, chi è favorevole? Approvato. Allora, il quarto punto all'ordine del giorno prevede la costituzione dei gruppi consigliari e la designazione dei capitoli. Allora, dal risultato delle elezioni per quanto riguarda la minoranza, confermate che i capigruppo sono gli stessi che erano i capolista oppure avete pensato a una soluzione diversa? Allora avremo 3 gruppi. Per quanto riguarda la lista comunitaria, noi abbiamo delegato Mariangela Sanna come capogruppo. Invece, quindi confermate di questo, per insieme per Bonato, Antonella Sanna, invece per Bonato la tradizione del capogruppo, Mariangela Maria. Allora votiamo, chi è favorevole? Immediatamente esecutiva. Allora, l'altro punto all'ordine del giorno, il quinto, è quello della nomina della commissione elettorale. Questa verrà fatta a scrutinio segreto, quindi ognuno di noi avrà un foglio e voterà i rappresentanti della commissione elettorale. I rappresentanti sono 2 per la maggioranza e 1 per la minoranza. Quindi prenderemo un foglio a testa, noi dobbiamo nominare anche gli scrutatori. Allora, chi di voi vuole fare lo scrutatore della minoranza? Qui si occuperà Anna. Allora Anna, per noi stiamo, fai tu? Va bene. Ok, allora.
Scusate. Allora, la prima scheda è bianca. Ivana Ortu, Anna Cartelli, Ivana Ortu, Sanna Mariangela, Sanna Mariangela, Ivana Ortu, Anna Cartelli, Ivana Ortu, Mariangela Sanna, Anna Cartelli, Mariangela Sanna, Anna Cartelli, allora, i componenti della commissione elettorale sono, con 4 voti a testa, Ivana Ortu e Mariangela Sanna e Anna Cartelli, sempre con 4 voti. Adesso dobbiamo votare però anche i supplenti, cioè nel caso in cui ci siano degli impedimenti per i titolari dobbiamo avere comunque i supplenti. Il procedimento è lo stesso, solo che i supplenti mi sa che sono sempre tre, quindi come prima
Adesso procediamo allo studio di queste per i sorpresi. Allora, la prima scheda per inserire i supplenti è Michele Sasso. Michele Sasso. Raimondo Mura. Raimondo Mura. Raimondo Mura. Adeggio Manuela. Adeggio Manuela. Adeggio Emanuela. Adeggio Emanuela. Michele Sassu. Bianca. Michele Sassu e Raimondo Mura. Allora, gli eletti, i supplenti eletti sono tutti con 4 voti, Michele Sassu, Raimondo Mura e Manuela Maggi. Votiamo quindi adesso chi è a favore, immediatamente esecutiva, a posto. Adesso l'ultima votazione, questa la faremo per alzata di mano ed è per quanto riguarda la nomina dei componenti della Commissione per la tenuta degli atti dei giudici popolari. Allora, io propongo di nominarne uno per quanto riguarda la minoranza e uno per quanto riguarda la maggioranza. Però mi dovete dire voi. Poi andremo per alzata di mano. Allora, Antonella Sanna e Mario Pia. Quindi votiamo la proposta per Antonella Sanna e per Mario Pia. Immediatamente esecutiva. Sembra strano per il consiglio che ho voluto, abbiamo finito di fai un po'
Scusami, Antonella. Buonasera a tutti, io ci tenevo a dire due parole innanzitutto per ringraziare tutti il mio gruppo con il quale durante questi mesi ho condiviso questa bellissima esperienza basata sulla collaborazione, sulla coesione e sulla prima reciproca. Quindi vi ringrazio tutti per questo di cuore. Ritengo inoltre doveroso ringraziare a nome mio di tutto il gruppo, i nostri editori, le 350 persone che hanno creduto in noi e ci hanno sostenuto. Grazie davvero per la stima e la fiducia che ci avete dimostrato e che continuate a dimostrarci. Noi come minoranza ci teneremo a svolgere il nostro ruolo con impegno, disponibilità e trasparenza, esattamente come abbiamo fatto in maggioranza, perché riteniamo doveroso rappresentare in quattro, noi tre come Bianchera, il 50% dei volontariati che ci hanno dato il loro contributo. Concludo augurando buon lavoro a tutta la nuova amministrazione perché Bonanza non è davvero più buono. Signor Sindaco, colleghi consiglieri, cari cittadini presenti in quest'Aula, è con grande emozione che mi rivolgo a voi questa sera, emozione che mi deriva dall'esperienza che ho avuto occasione di maturare in seno al Consiglio Comunale durante la scorsa legislatura e soprattutto durante la appena conclusa campagna elettorale che mi ha portato a stretto contatto con la gente e con le problematiche di questa comunità. Oggi, preso dato dell'esito delle urne, voglio dichiarare a questa assemblea quello che sarà l'impegno politico del mio gruppo, ovvero garantire ai nostri concittadini lo svolgimento di un ruolo di garante della tutela del bene comune del Paese e soprattutto il rispetto di quali che alla vigilia sono state le promesse del programma elettorale risultato vincitore. È pertanto intenzione lavorare affinché nei prossimi 5 anni possa crescere la partecipazione consapevole dei cittadini riguardo alle scelte amministrative del Paese ed è in tale ottica che la nostra sarà un'opposizione su tutte le iniziative che non risulteranno produttive e costruttive per questo Paese. Consapevoli, lo ribadisco, che spetta a noi svolgere un'attività precisa e puntuale di controllo politico sul vostro operato. Il nostro sarà quindi un impegno serio, svolto nel segno della legalità, della trasparenza e della correttezza, senza assumere comportamenti di preconcetto, ma di assoluta democrazia, convinti che l'unico obiettivo sia lo sviluppo della comunità di Bonancaro. Per questo appoggeremo tutte le proposte positive di crescita e rifiuteremo quello che riterremo non condivisibile per il bene comune del Paese. In virtù degli impegni dichiarati e in nome di un proficuo spirito di collaborazione, vi invitiamo a valutare anche quelle che saranno le nostre idee, espresse in sintesi del nostro programma elettorale e a far tesoro della collaborazione e della discussione che potrà scaturire. Concludo ringraziando tutti i presenti, augurando al Sindaco, alla Giunta e a tutto il Consiglio i più sinceri auguri di un buon lavoro. Allora, come detto prima, il consiglio è finito, però siete i nostri religiosi, adesso un piccolo riflesso, visto che ci vuole. Grazie a tutti. E alla prossima! Dopo